Una donna, due donne, tre donne, quattro donne, bionde, brune, belle, bellissime Tante donne, per chi? Per Vite Finesse, beato tra le donne Questa poi! Direttore! Signor direttore, guardi! Avevo detto che non volevo uomini, che è quello che è? Chi è dunque? Eh, Pietro, guardi, scende col calafranzi, ecco, ormai è già giù Ma voi siete in difetto, secondo gli accordi il personale doveva essere esclusivamente femminile Allora! Non si preoccupi, è padre di dieci figli Guardi tutte le mie ragazze, di cosa hanno bisogno? Di vita sana, quieta e claustrale Solo donne, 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 quindi niente uomini, chiaro? Beato tra le donne Beh, Enrica, guarda bene me, io sono te, ecco E Filippo è l'uomo che vuole, si sa, corregge, avanti Signorina Ti sei sintonizzato? Ascolta Capta e trasmetti, tre, quattro E tu, Lizzi, zitta! Ho detto zitta, Lizzi! Allora, prendete un balletto più un impresario nevrotico Aggiungete 28 gappe, 28 che non stanno mai ferme Quindi un nipote svampito, una coreografa innamorata Mischiate il tutto e avrete il film più divertente della stagione Beato tra le donne Ragazze ascoltate Signorine ascoltate Donne ascoltate Disgraziate! Ascolta Ora, prima della nanna, vi racconterò il lupo e l'agliella Beato tra le donne Beato tra le donne Nella sua più frenetica e divertente interpretazione Beato tra le donne Surina! Surina! Contegno! Spudorate! Sono suore! Bugiardona! Oui, c'è vrai, sono stanca, ho bisogno di riposo A questa non è la vera ragione Eh sì, la vera ragione è come Non è la vera ragione, poi è la vera ragione La vera ragione C'è che je veux me maria Che fai dei sposi? Certo E perché? Perché lo amo Davanti a me non ci bestemmia! Bididididipa! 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 Una siciliana Una siciliana? Ma non hai pensato a me? A me serve un vaso da notte Un vaso da notte E lo voglio a piccolino Che misura? Così appena così E sarà piccolo No, non si mischi Ognuno ai suoi bisogni Bididididipa! Bidididipa! Bididididipa! Bidididipa! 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 Grazie a tutti